La chiave della felicità. Chiedimi chi sono. Chiedimelo ogni singolo giorno, perché ogni momento porterà un cambiamento. La vita è una continua rinnovazione, non sei mai la stessa persona. Si continua a cadere e ci si rialza in una nuova vita. E quel che ieri appariva quasi drammatico, oggi è nella rinascita di un nuovo giorno. Difficile a negare nella felicità. Facile perdersi nel vortice della tristezza. Stretta nelle mani teniamo la fune per non cadere, nel peso del nostro passato. Silenziosamente attraversiamo oceani e montagne. Tutti possediamo una direzione. Bisogna solo saperla osservare senza filtri. Siamo il bene, siamo il male, siamo l'amore, siamo il dolore. Siamo un'unione di poli opposti che si attraggono, nati per affrontare la grande prova. Percorro scalza questo mondo che è effimero. Niente è uguale a niente. La durezza delle pietre graffia come un peccato. Le distese erbose ricordano che c'è un perdono. La cura dei nostri giorni non viene meno. Dietro maestrali pregiudizi, c'è l'essere umano, famelico d'amore. Ma guercio non gode della luce benevola del sole, ormai dissipato da questo presente. Trova rifugio nell'angolo più oscuro di se stesso. Poso i miei occhi nella volta celeste. Il bagliore irradia dentro la mia carne. Mi lascio sedurre da quel che non può ferirmi. La chiave della felicità è nelle tue mani. Trafitte dalla passione di una preghiera, ritrovo sulle mie spalle pesanti le tue ali.